Ragazzi si è buggato Ragazzi si è buggato Non siamo riusciti a unirci insieme Perché io non trovo Non ci troviamo come amici Ma si è buggato proprio di brutto E ancora si è buggato Perché io ancora non ti trovo come amico Vabbè Samu giochiamo col cielo tuo Dai papà Ho fatto un piccolo video Dove noi andavamo a Come via insomma Provare Cioè scusate Andavamo a provare questo nuovo SCP che è appena apparso Però ragazzi arrivavamo all'amicizia Però non ci facevo unire Quindi ragazzi abbiamo registrato dal mio telefono La cella è questa Apriamo e vediamo che SCP è Sono proprio curioso di sapere Chi è questo nuovo SCP Ma sta laggando Ma se questa sera sono i serveri che sono un po' intasati Guarda che ti dico La bambina 053 Io l'adoro la bambina fratello Ma che stanno facendo Poi guarda è come se fossero in acqua Stanno notando Figo Allora ragazzi questa bambina Vola Sta volando? No io non mi volava Questa bambina se tu La colpisci Lei ti fa il danno No Ma perché? Ma si leva da solo E vabbè E bobbà Ok Cosa sta accadendo? Niente Abba che sta laggando Ho fatto qualcosa di strano Papà Dopo guardi nella registrazione Io ho rotto quattro blocchi Ho messo il ferro E quelli là Vedi? Nooo Incredibile Cioè metti quattro blocchi di ferro E diventano di terra No No vabbè Laggando proprio di brutto proprio No ma mi stai trollando Vabbè ma oggi i server stanno impazzendo ragazzi Non è che ci hanno hackerato? No Qualcuno ci ha hackerato secondo me fratello Oh cappero Non esistono hacker su minecraft Non esistono hacker su minecraft Ma stai fuori Papà ma sto blocco appare da solo E basta Poi quello che diventa terra Ragà mi sto incazzando Ve lo dico Non è Arrabbiando Arrabbiando No ma veramente stiamo facendo Ma Giacomo vuole dove c'è funi grandi No vabbè no Ma voi blocchi Ti rigenera da solo E lascia perdere dai Non direi che stasera sta un po' in ceppatello Dai Lascia perdere Sì ti vuoi di completare questo video Secondo me domani cambierà tutto Forse c'è qualche aggiornamento in corso Quindi perciò a questo momento non funziona ancora niente Papà ma smette da solo il ferro Ma questo blocco è fissato con il ferro No ma stiamo scherzando Mi ho messo il video che lo mette il ferro No vabbè Guarda Ma vedi Ma vedi Ma vedi Poi non devo dire le parolacce No guarda Non devi dire le parolacce Per non dire le parolacce Ma che sta succedendo Guarda si è tolto pure da solo No vabbè Vabbè ma questo qua si mette e si toglie da solo Poi diventa Ragazzi è ingiocabile stasera Ingiocabile veramente E poi ragazzi Quando io gioco a questo orario da solo Il gioco non lag così tanto Non lag proprio Ma perché stai impazzendo di questa maniera? Che ne so Ma ora è scomparso un attimo il pulsante Vabbè raga E' un po' impazzito eh Un po' no Siamo ammalagato Perché io quando sto scivolato Quello l'anno mi fa cadere Mi ha fatto cadere Incredibile Cosa sta succedendo? Sto arrivando i blocchi E te lo sto facendo fare? Sì Ok Votre vedere che Papà No vabbè Ho messo il ferro Ti giuro Ma lo vedi? Ma perché il ferro si trasforma in erba? Adesso il ferro si trasforma in erba Ma io facevo il contrario prima Allora il ferro si trasforma in ferro Ora il ferro si trasforma in erba No papà si rompono da soli Vabbè ma non ti devo applicare Perché questo è impazzito stasera Sta facendo le cose assurde Ragazzi No la casa non gliela abbiamo Gli mettiamo Tre tappeti Soltanto perché fa pena Però che veramente basta È proprio rosa Che punto siamo? Abbiamo quasi finito Alleluia Gesù Alleluia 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 Vabbè dorme sul tappeto Non è un problema Sbaglio è diventato qualcosa di terra No Sbagli? Si sbaglio Ok questa bambina L'abbiamo sponata Cioè ragazzi Io ho sponato Le bambine volontariamente Perché avevo preso il ferro Vabbè Stanno volando Che ho fatto la copertina Concludiamo Già pronto così? Si raga Il suo gioco è impazzito oggi Oh veramente Sta laggando di brutto Vabbè ragazzi Se vi è piaciuto Un bel like Iscrivetevi al canale Attivate la campanella Ci vediamo al prossimo video Mi raccomando Non vi scordate Di noi Ciao da papi Ciao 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 ragazzi Ciao Ciao